Salve a tutti, oggi siamo di nuovo con Salvo Bonaccorsi. Ciao Salvo. Buonasera dottore. Oggi come ti posso aiutare, Salvo? Allora dottore, ho le cervicali che Al solito, sempre, il suo problema è sempre quello cervicale, gli esercizi esatto, che gli diamo non li fa mai, quindi ogni tanto viene da noi per un tagliando. Siamo pronti, Salvo? Sì. Via. Maronna mia. Andare morbido.